Ogni tanto mi capita di testare qualche gioco nuovo, no? Ho scoperto da poco un gioco di guerra che è un vero e proprio simulatore di guerra Nel senso che non ci sono i nomi sopra la testa dei compagni quindi non li distingui dai nemici Ci sono un milione di armi per caricare, ci sono mille modi di ricaricare Proprio un simulatore di guerra Ho voluto vedere come nella realtà riuscirei a cavarmela in guerra Ho provato a registrare il tutto e a vedere che ne usciva fuori Il risultato è questo Puoi aggiungere le cose per iniziare Stash, non si capisce niente quanto grosso Ho uno zaino dentro uno zaino Get ready, get ready, fai uno Attenzione Non si parte, non si parte È finto sto gioco No è questo il gioco Oh Gesù grazie Beh vedo che hai fatto benissimo Beh abbiamo delle armi, siamo bilanciati noto Io sono partito con un coltello E tu hai un coltello più grosso Non ci sono i nomi sulla testa delle persone Quindi noi possiamo tranquillamente ammazzarci Siccome ce l'hai tu l'arma da fuoco Questo coltello potrebbe accidentalmente finire tra i tuoi glutei Non ci provare Non ci provare Vedi di guardare dove spari per cortesia Vedi di guardare dove spari per cortesia Aspetta, aspetta Ma dove sei? Occhio che ci spariamo a vicino Io sento negli spari provenire da Sono io, sono io, sono io Non sei inefficiente Sono io, te l'ho anche detto Madonna Vedi di guardare dove spari per cortesia Ma porca di una vacca Ma se vedi uno che dice Non sparare sono io Ma cosa ti hanno insegnato in guerra? Sono in delle gallerie bruttissime Però ho una pistola Anch'io Anche sono in un tunnel Non sparare al primo che vedi Gesù Senti quello? Aia, ho sentito uno sparo Sono morto, sono morto, sono morto Sono morto, sono morto Che è stato a ucciderti? Eh non lo so Ecco vedo il tuo colpo Aspetta Mi sono cagato forte Non lo so Mi è arrivato un proiettile da qualche parte Mi sono cagato addosso Beh siamo forti Spapi andiamo giù insieme per fuori Non possiamo perderci Scavacchiamo qua Scavacchiamo Madonna Parkour Bravissimi Zitto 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 Fai zitto che qua c'è qualcuno Zitto Aprogli la porta zitto Apri apri Ah così si apre Perfetto Se ti ricalci non si apre Se l'apri gentilmente si apre Attenzione Se premi F Nuta le cose Vediamo se c'è qualcosa Searching Ho trovato una Red Bull A posto Delle sigarette A posto L'abbiamo vinto la guerra Il lotto impiega un po' di Un iPhone A posto Rotto però Uno stendino mio Mio uno stendino Ma cosa te ne fai Tra l'altro la Red Bull Si chiama Red Ghoul Gabbiano rosso Ma poi non sappiamo come uscire Non sappiamo noi E non sappiamo come uscire Quello è il fatto Capito Puttana che caga Ma tu sei stupido Ma se arrivavi da qua Come fa a essere qua Una nave abbandonata C'era qui Ma dove Ah è vero Madonna Io sono io Io sono io No ma sei E in fondo Come fa a essere tu Sei quello No non sei saltando Allora non sei tu Io gli sparo Maledizione Porca vacca C'è gente C'è gente Ma dove Sei sparando me Più Allora l'altro Non è di tu In fondo ce n'è uno Corriamo Lasciamolo Ci sei Era qua tipo E si sarà rifugiato qua dentro Spara Spara Mi ho ucciso Mi ho ucciso Il tipo Mi ho ucciso E meno male E di te E di te No ma sei un cretino No è impossibile Dove è il tizio Dove è il tizio E dietro di te Non solo Non alla casa grande Eccolo Aia Che male Tua madre morta Vabbè Trade numero 5 Tra l'altro Operator Martino Garrizzo Non sparate Se vedete qualcuno Chiedete conferma Sono io Eccoci Ciao Ok ci sono Dove è rimorto prima Occhio Occhio sei tu C'è un tizio C'è un tizio Occhio Sei tu Non parla Quindi lo ammazzo Quindi se poi si lamenta Sono cazzi suoi C'è una scala Dietro di te Sono io Dietro di te Sono io No no Uno col coltello Non è uno Non è Pietro Ammazzalo Non è Pietro Non vi distingo Chi è morto Io Maia Lo sparano Nei proiettori Io sono morto C'è Io Io non ho C'è io Non l'ho Si stanno ingroppando Questi due Gli ho visti No no Che qualcuno Ragazzi Ma qualcuno Ho ucciso qualcuno L'ho ucciso io Un ultimo piano È morto È morto È morto È ucciso Credo di sì Che bello sei Ho fatti vedere Minchia sembri Walter White Con una sigaretta in bocca Tra l'altro Quanto sei trasgressivo Ma poi perché tu hai un M4 Oh c'è uno dietro 60 sono io 60 sono io Sono sparato Chi cazzo era Non lo so Però spara Gli prega Ci ammazzi Eh L'ho ucciso L'ho ucciso L'ho ucciso Eh me la sono accorto Vedo gente corrida Però Dammi Lasciami l'arma Lasciami l'arma Oh ecco Ce n'è uno per terra C'è uno morto C'è uno morto qui È qui Aia mi sta sparando Aia Chi è stato Maledizione Era un pelato Perché tutti i pelati Sono in sto gioco E queste sono le epiche avventure di Favij E i suoi amici stupidi In guerra Siccome siamo dei bravi ragazzi Abbiamo provato anche a giocare A un altro gioco di guerra Ma che Sul quale siamo molto più skillati Di quello di prima Che è PlayerUnknown Abbiamo fatto una partita corta Ma Merita di essere vista Sei molto più bello Mi hai fatto male Brutto deficiente Bravo Poi così vai dritto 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 Ecco a destra lo vedi Investilo Bravo Questo è un gioco fatto bene Siamo bravi qua Qua sì che siamo bravi Omae wa Mou shindeiru NANI Porca patta Via di qua Mamma mia Ciao amici Ciao persone Aiuto Questo è un gioco fatto bene Siamo bravi qua Quindi ragazzi Questo era un video breve Su come Non andare in battaglia Però un paio di persone L'ho ucciso Sono morto più volte Di quante volte Ho ucciso però Spero che il video vi sia Comunque avere Pietro in squadra Non è che Era uno svantaggio a prescindere Quindi capitemi almeno Spero che il video vi sia piaciuto ragazzi Come al solito Se vi è piaciuto C'è un commento E un mi piace Anche i vari social Che come i video Sono in descrizione Se non si è piaciuto Se non si è iscrivetevi Vediamo un prossimo video Beh ragazzi Ciao